Trimestre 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 Popolazione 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 Posizione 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 Pericolo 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 Negativo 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 Regalo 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 Speranza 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 Capelli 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 Tabacco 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 Riso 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 Trimestre Rimestre Popolazione Popolazione Posizione Posizione Pericolo Pericolo Negativo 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 Regalo Regalo Speranza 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 Capelli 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 Tabacco Tabacco Riso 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 Importa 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 Disegnare Vero Marito Marito Fallimento Fallimento Buio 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 Mundo Campagna Calma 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 Importa Importa Disegnare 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 Vero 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 Marito Marito Fallimento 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 Mondo Condanna Frase Condanna Frase Buio Buio Mondo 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 Campagna Campagna Calma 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 Terra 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 E E E E E Formula Familiare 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 Alba Collezione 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 Pillola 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 Ricordare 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 Propriamente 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 Noi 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 Francobollo Francobollo Terra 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 E E Familiare Familiare Alba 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 Collezione Collezione Pillola Pillola Ricordare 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 Propriamente Propriamente Noi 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 Prezzo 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 Dedicare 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 Salto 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 Libro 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 Rana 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 pianeta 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 sottomarino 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 nominare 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 progredire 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 pauruso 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 prezzo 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 dedicare dedicare salto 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 libro libro rana rana pianeta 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 sottomarino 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 nominare nominare progredire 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 pauruso pauruso puo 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 fabola arretrato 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 invitare invitare ecco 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 desiderio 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 vela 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 acuto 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 ruotare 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 Ruvido. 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 Può. Può. Favola. Favola. Arretrato. Arretrato. Invitare. Invitare. Eco. Eco. Desiderio. Desiderio. Vela. Vela. Acuto. Acuto. Ruotare. Ruotare. Ruvido. Ruvido. Nascita. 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 A. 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 Dolori. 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 Ragazzo. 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 Più. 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 Silenzioso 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 Debole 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 Decisamente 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 Ossigeno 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 Leone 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 nascita nascita a a dolore dolore ragazzo più più silenzioso silenzioso debole debole decisamente decisamente ossigeno ossigeno leone leone ultrasuono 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 mancia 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 libra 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 università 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 Unire scopo. Scopo. Vigore. Brocca. Brocca. Superficie. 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 Fata. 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 Ultrasuono. Ultrasuono. Mancia. Mancia. Libra. Libra. Università. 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 Unire. Unire. Scopo. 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 Vigore. Vigore. Brocca. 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 Superficie. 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 Rappresentare. Rappresentare. Rispondere. Rispondere. Inquinnamento. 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 Pubblico. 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 orientale orientale successo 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 malattia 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 odore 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 architetto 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 sangue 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 Rappresentare Rappresentare Rispondere Rispondere Inquinnamento Pubblico Orientale Successo Malattia Malattia Odore Odore Architetto Architetto Sangue Sangue Separazione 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 Vedere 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 Lavello Credibile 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 Intonazione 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 Cooperazione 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 Aumentare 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 Doccia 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 Cittadino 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 Grano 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 Separazione Separazione Vedere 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 Lavello Lavello Credibile Credibile Intonazione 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 Cooperazione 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 Aumentare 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 grano toro oncia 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 genetico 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 piccione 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 stupire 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 avvisare tratto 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 serratura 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 riscrivere superuomo superuomo toro oncia genetico piccione piccione stupire stupire avvisare avvisare tratto tratto serratura serratura riscrivere superuomo superuomo morte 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 cartello cartello schiudere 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 splendere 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 ragno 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 medico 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 vaso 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 di paracadute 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 diverso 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 percorso cartello vorrò paracadute paracadute digito ii o è è il corso Medico Medico Vaso Vaso Di Di Paracadute Paracadute Diverso Diverso Lavoro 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 Interruttore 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 Impedire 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 Caldo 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 Il Globale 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 Hanno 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 Sperimentare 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 Parlamento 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 Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Lavoro Lavoro Interruttore Interruttore Impedire Impedire Caldo Caldo Esclamazione Esclamazione Globale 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 Hanno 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 Sperimentare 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 Parlamento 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 Qualunque cosa Qualunque cosa Qualunque cosa Sperimentare Religiosità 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 Ferire. Respirare. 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 Limite. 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 Grotta. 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 Raccogliere. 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 Animale. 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 Poco. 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 Vita. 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 Poco. Corsa. Vita. pussy. otta. code. Ferire, ferire, respirare, respirare, limite, limite, grotta, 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 raccogliere, raccogliere, animale, animale, poco, poco, vita, vita, corsa, corsa, ruolo, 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 professore, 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 so, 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 tavola, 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 piede, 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 festival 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 copione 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 clima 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 accanto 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 veramente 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 Presidente Ruolo Ruolo Professore Professore So So Tavola Tavola Piede Piede Festival Festival Copione Copione Clima Clima Accanto Accanto Veramente Veramente Partenzeriore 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 Sciacquare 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 Marinaio marinaio racconto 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 qualità visita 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 preparativi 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 futuro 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 comporre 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 formica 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 Parte inferiore Sciacquare Marinaio Marinaio Racconto Racconto Qualità Qualità Visita Visita Preparativi Futuro Futuro Comporre Comporre Formica Formica Appendice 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Erba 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Spavento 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 Circa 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 Scortese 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 Fallo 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 Così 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 Appendice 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Erba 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 A partire dal A partire dal Attività commerciale Attività commerciale Spavento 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 fallo così così stabilire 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 microfono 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 soffio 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 abbagliare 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 fasci no fasci no fasci no fasci no rotolo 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 abilità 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 orgoglio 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 Sottobicchiere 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 Naturale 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 Stabilire Stabilire Microfono Soffio Soffio Abbaiare Abbaiare Fascino Fascino Rotolo Rotolo Abilità Abilità Orgoglio Orgoglio Sottobicchiere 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 Naturale Torta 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 Casco Casco Cliente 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 Tentativo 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 Tempesta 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 Scuola materna Scuola materna Scuola materna Passattempo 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 Pelle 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 Genaticamente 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 Diplomato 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 Torta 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 Casco Casco Cliente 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 Tentativo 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 Tempesta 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 Scuola materna Scuola materna Passatempo Passatempo Pelle Pelle Geneticamente Diplomato Diplomato Guida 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 Pistola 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 Pilota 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 Palazzo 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 Codicl Condizione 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 Conseguenze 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 Incontro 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 Consapevole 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 Laboratorio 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 Schema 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 Guida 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 Pistola Pistola Pilota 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 Palazzo Palazzo Condizione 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 Conseguenze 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 Incontro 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 Consapevole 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 inquinare ruota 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 mettere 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 maschera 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 confuso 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 modificare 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 assistenza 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 soddisfare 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 copia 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 Membro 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 Inquinare Inquinare Ruota Ruota Mettere Mettere Maschera Maschera Confuso Confuso Modificare Modificare Assistenza Assistenza Soddisfare Soddisfare Copia Copia Membro Membro Il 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 Umore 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 Insieme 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 Sambuco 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 Ferita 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 Argomento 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 conchiglia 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 passante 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 il il umore umore insieme insieme sambuco sambuco avvolgere avvolgere ferita ferita prezioso prezioso argomento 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 conchiglia conchiglia passante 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 risposta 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 ascolta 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 ora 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 sviluppo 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 nube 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 esplorare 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 corretta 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 Abuso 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 Rapido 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 Meravigliarsi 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 Risposta Risposta Ascolta Ascolta Ora Ora Sviluppo Sviluppo Nube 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 Esplorare Esplorare Corretta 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 Abuso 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 Rapido Rapido Meravigliarsi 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 Braccio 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 Schermo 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 Schimmia Schimmia Schimmbia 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 Necessario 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 Selvaggio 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 dito del piede gallone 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 infilare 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 navicella spaziale navicella spaziale riserva riserva braccio braccio schermo schermo scimmia scimmia necessario necessario selvaggio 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 dito del piede dito del piede gallone gallone infilare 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 navicella spaziale navicella spaziale riserva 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 riga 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 adesso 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 incinta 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 attraente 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 scena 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 pensare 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 pipistrello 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 se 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 Ospite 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 Galleggiante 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 Riga Riga Adesso Adesso Incinta Incinta Attraente Attraente Scena Scena Pensare Pensare Pipistrello Pipistrello Se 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 Ospite Ospite Galleggiante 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 O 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 Raschiare Raschiare Bisogno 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 Soffrire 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 Gobba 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 Un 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 Lato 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 Arma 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 Scoppio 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 O O O Raschiare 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 Bisogno Bisogno Soprima Tutti Corte Il Un Laggio Laggio Arma Arma Scoppio Scoppio Marmellata Marmellata Connessione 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 Difficoltà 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 Miserabile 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 Spedizione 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 Gara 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 Tu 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Fino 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 Guanto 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 Ripose in pace Ripose in pace Ripose in pace Ripose in pace Connessione Connessione Difficoltà Difficoltà Miserabile Miserabile Spedizione Spedizione Gara Gara Tu Tu Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Fino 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 Guanto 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 Ripose in pace Ripose in pace Condividere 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 Principessa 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 Ingegnere Villaggio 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 Distruggere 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 Salato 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 Agenzia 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 Ravanello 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 Difettoso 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 Droga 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 condividere condividere principessa principessa ingegnere ingegnere villaggio villaggio distruggere distruggere salato agenzia agenzia ravanello ravanello difettoso difettoso droga droga omestà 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 volare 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 pelloncino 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 romanzo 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 incassato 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 caratteristica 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 supporto supporto grattacielo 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 rimanere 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 mostro onestà onestà volare volare palloncino palloncino romanzo romanzo incassato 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 caratteristica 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 grattacielo grattacielo rimanere rimanere mostro mostro elezioni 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 elezione giro Giro. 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 Riciclare. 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 Smeraldo. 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 Cenno. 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 Abbastanza. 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 Sesso. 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 Modello. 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 Smed invece. Abbastanza. Smed. San. Giro Riciclare Riciclare Smeraldo Cenno Cenno Abbastanza Abbastanza Sesso Sesso Modello Modello Separato Separato Disaccordo Disaccordo Opinione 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 Sospiro Capo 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 nessuna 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 Bip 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 Lupo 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 Matrimonio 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 Sfare riferimento Sfare riferimento Sfare riferimento Opinione Opinione Sospiro Sospiro Capo Capo Accettare Prova Nessuna Bip Lupo Matrimonio Matrimonio Fare riferimento Fare riferimento Cerchio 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 Prestazione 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 Foglia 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 Teoria Principale Principale Cinghia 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 Cerchio Cerchio Prestazione Foglia Foglia Bozza Bozza Folla Folla Continente Continente Eroe Eroe Singolo Singolo Principale Principale Cinghia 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 Relazione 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 pure fraintendere fraintendere divestente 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 progetto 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 capitolo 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 idioma idioma avere intenzione che cosa che cosa che cosa che cosa relazione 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 recitare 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 pure pure fraintendere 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 divertente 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 progetto progetto romano capitolo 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 Che cosa? Ingegneria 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 Preferito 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 Metà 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 Gentile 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 Frequenza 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 Energia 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 Ordinare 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 delicatamente fabbricante fabbricante spaventare ingegneria preferito preferito metà gentile gentile frequenza frequenza energia energia ordinare ordinare delicatamente delicatamente fabbricante fabbricante spaventare spaventare seppellire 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 elicottero tutti tutti poeta su su ambiente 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 riempimento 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 granchio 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 domare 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 seppellire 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 elicottero elicottero tutti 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 poeta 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 su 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 metallo metallo ambiente ambiente e riempio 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 SEMBRARE CELLULA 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 SENSIBILE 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 CRESCITA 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 Indicare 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 Colpa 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 Schiocco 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 Esattamente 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 Esplosione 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 Immaginazione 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 Sembrare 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 Cellula Cellula Sensibile Sensibile Crescita Crescita Indicare Indicare Colpa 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 Schiocco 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 Esattamente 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 Esplosione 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 regola arrendere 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 ferro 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 veloce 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 completare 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 cucciolo cucciolo pollice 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 cuore cuore cucciolo cuore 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 Cencioso Urlo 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 Regola Regola Arrendere Ferro Ferro Veloce Veloce Completare Completare Cucciolo Cucciolo Pollice Pollice Bicchiere Bicchiere Cencioso Cencioso Urlo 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 Verso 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 Vicino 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 Dispositivo Dispositivo Morto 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 Cucciolo Permettere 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 Curioso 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 È rullo È rullo È rullo È rullo Spezzatura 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 Pellacanestro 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 Messaggio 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 Verso Verso Vicino Vicino Dispositivo Dispositivo Morto Morto Permettere Permettere Curioso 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 Rullo Rullo Spezzatura Spezzatura Pellacanestro Pellacanestro Messaggio Messaggio Orologio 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 Pecora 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 Asta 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 Attenzione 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 Amicizia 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 Unico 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 Bollettino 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 Campione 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 Lamentarsi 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 Inviare. Orologio. Orologio. Pecora. Pecora. Asta. Asta. Attenzione. Attenzione. Amicizia. Amicizia. Unico. Unico. Bollettino. Bollettino. Campione. Campione. Lamentarsi. Lamentarsi. Inviare. Inviare. Impasto. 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 Trigione. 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 Favore. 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 Metropolitana. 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 Scuotere. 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 Organo. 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 Avventura. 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 Bistecca. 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 Brillante. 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 Superiore. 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 Impasto. Impasto. Trigione. Trigione. Favore. Favore. Metropolitana. Metropolitana. Scuotere. Scuotere. Organo. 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 Avventura. Avventura. Bistecca. Bistecca. Brillante. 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 Superiore. Superiore. Concentrarsi. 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 Relitto. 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 Trasmissione. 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 Ricevuta. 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 Pastore. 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 Turista. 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 Interrompere. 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 Diapositiva. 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 Volere. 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 Scientifico. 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 Concentrarsi. Concentrarsi. Relitto. Relitto. Trasmissione. Trasmissione. Ricevuta. Ricevuta. Pastore. Pastore. Turista. Turista. Interrompere. Interrompere. Diapositiva. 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 Volere. Volere. Scientifico. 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 Stretto. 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 Riuscito. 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 Tradizionale. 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 In profondità. In profondità. In profondità. Gioielli. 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 Attrezzatura. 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 Pasto. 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 Pacco. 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 Sociale. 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 Sopra. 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 Stretto. Stretto. Riuscito. Riuscito. Tradizionale. Tradizionale. In profondità. In profondità. In profondità. Gioielli. Gioielli. Attrezzatura. Attrezzatura. Pasto. Pasto. Pacco. Pacco. Sociale. Sociale. Sopra. Sopra. Noce. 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 Sedersi. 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 Trascurare. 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 Stato. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. pazzo popolare popolare ape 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 ne ne noce sedersi trascurare trascurare stato stato stare in piedi pazzo stare in piedi pazzo pazzo salvo chi salvo chi ne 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 salvare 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 grave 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 compagno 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 cantare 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 rotazione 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 Telecamera Isola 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 Marino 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 Bagnato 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 Ristorante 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 Salvare Salvare Grave Grave Compagno Compagno Cantare Cantare Rotazione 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 Telecamera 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 Isola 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 Marino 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 Bagnato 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 Ristorante Ristorante Vam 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 Bagnata Vam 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 Grazie a tutti